Oppure, meglio no, perché non ci sto all'interrogativo, è proprio preciso, basterà questo ambucio, cioè tu sei venuto qua di una mano, basterà. Io sto giocando, questo ambucio, noi siamo un po' più ironi, non c'è una vita, ma basta veramente un cielo chiaro e il sole oppure un fiore o il mare ad andare a questa vita, nostra vita, tra mille pianti, gocce di sereno e basterà l'amore, questo amore, a dare un senso nuovo del domani per approdare uniti all'altra viva, avvolta dal mistero. Oggi non è così, se la tempesta dei sentimenti inchioda le promesse, mettendo in croce l'ultima speranza per qualche brivido di luce che resta. Bellissimo.